Ciao a tutti, ben ritrovati. Anche oggi l'idea è quella di iniziare con degli argomenti che sono stati toccati all'interno del canale Telegram. Vi ricordo che se volete iscrivermi, nel banner del canale YouTube c'è il link in alto a destra per collegarsi a questo gruppo Telegram. Siamo in 120 adesso, è completamente libero. Ci sono degli scambi abbastanza interessanti parlando di lavoro e vari aspetti del lavoro. Quindi io prendo come primo momento come stimolo per le discussioni degli argomenti che sono stati attaccati lì negli ultimi giorni e poi ovviamente se ci sono delle domande qui in live avranno la precedenza perché così diventa un attimo un po' più interattivo. Primo argomento, le informazioni sui salari. Alessandro aveva chiesto qualche commento sul fatto che negli annunci tipicamente non si trovano indicazioni sui salari delle posizioni. Questo è un argomento abbastanza complicato e ovviamente molto rilevante perché cambia il significato, cambia l'aspetto, cioè cambia la leva che abbiamo su questo argomento a seconda delle fasi della carriera. In moltissime nazioni non trovate indicazioni sul livello salariale all'interno degli annunci. In alcune nazioni c'è lo stipendio o comunque il range. C'è un grande vantaggio adesso che in realtà se uno inizia a fare un po' di ricerche su Google, come sapete, si trovano un po' di informazioni e vi ricordo che ci sono anche siti tipo Glassdoor all'interno dei quali potrete trovare delle bande di salary expectation per certi lavori all'interno di specifiche aziende. Quindi comunque c'è un po' di studio che si può fare a monte. Però qual è la parte complicata? Come vi dicevo, ci sono delle nazioni in cui alcuni annunci, non tutti, hanno il range salariale, in altre no, e che succede? Che questo può influenzare il processo a seconda del momento della carriera. Cosa intendo dire? Che quando si è a inizio carriera ci si lancia, si cercano lavori, si cercano opportunità, per cui pur essendo un argomento estremamente importante sappiamo che ciccia fuori veramente alla fine del discorso. E tra l'altro una cosa fondamentale è che è l'azienda ovviamente che decide quando fare disclosure, quando dare le informazioni per quanto riguarda il pacchetto salariale e lì a seconda se sta usando risorse interne, se sta usando recruiter esterni, allora lì ci può essere o no qualche informazione all'inizio o meno. È una cosa molto antipatica, sì, però dobbiamo accettare il fatto che funziona così il meccanismo. È un attimo più complicato quando si va avanti, più complicato o meglio, cambiano un attimo anche i rapporti di, se vogliamo, potere, perché se a un certo punto siete molto avanti nella vostra carriera, avete anche uno stipendio importante e non siete alla ricerca del lavoro, ovvio che se dovessi essere contattato da qualcuno per un'opportunità, un headhunter o qualunque persona che sta facendo comunque scouting per una posizione, è chiaro che a monte si dice, signori, io mi muovo e vi dedico tempo soltanto per determinate condizioni, quindi fatemi sapere qual è il range di cui stiamo parlando, così vi dico se è qualcosa che mi può interessare o meno, fatto salvo ovviamente tutti quanti gli altri parametri di interesse all'interno di una posizione. Però il punto fondamentale è che dovete stare un attimo attenti perché ci sono spessissimo, anche all'estero, soprattutto all'estero, mi è capitato spesso aziende o cacciatori di teste che vi contattano e fondamentalmente stanno facendo un po' di data collection perché iniziano a chiedervi della vostra posizione e vi chiedono informazioni sul vostro salario perché il cliente sta decidendo qual è la banda salariale e tutto. Allora lì io sconsiglio di dar via le informazioni sul vostro salario, sul vostro pacchetto e via dicendo, cioè è una informazione vostra, non c'è nessun motivo di dar loro informazioni sulla vostra azienda e sul vostro posizionamento, però sappiamo che questo può essere un pochettino critico nella discussione, perché questi magari non c'è effettivamente una possibilità di andare avanti, però poi loro si vendono questa come analisi di mercato, raccolgono informazioni su qual è lo stipendio
nella vostra azienda, quindi cercate di tenerlo abbastanza per voi come informazione. E questo ovviamente va anche a fare un attimo scopa con l'altro discorso, no? Perché uno dice, ah vabbè, ma c'è sempre segretezza, non si sa mai quali sono gli stipendi anche all'interno dell'azienda. E sì, tecnicamente si ritorna nello stesso discorso, no? Anche per questo motivo non si condivide molto l'informazione. Vi dico in tutta franchezza, scordatevi la teoria della piena trasparenza all'interno dell'azienda. No, non ci può essere. Accettate questa cosa. Non esiste che si entra in azienda e come se volessi giocare a Monopoli, a Risico o un qualunque gioco, metto tutte quante le carte scoperte per le negoziazioni e quindi funzionerà al meglio. Non funziona così perché? Perché all'interno del pacchetto salariale incidono tanti fattori e vi assicuro che appena iniziate a confrontarvi su questo, molto più facilmente iniziano dinamiche di antipatie, gelosie, rosicamenti. Quindi non prendete alla leggera quanto siano sensibili queste informazioni, non partite dal presupposto che io condivido tutto quanto con i miei colleghi perché siamo amici e quindi va tutto bene. No, perché molto facilmente questa cosa può andare a finire male. E tra l'altro, come vi dicevo, ci sono vari fattori che influenzano la cosa salariale, cioè persone che fanno più o meno lo stesso lavoro o magari con seniority anche confrontabile, possono avere degli stipendi che variano anche molto. Perché? Perché dipende da dove vengono. Immaginate, c'è stato un periodo, ormai 10 anni fa, 15 anni fa, in cui chiunque stava nel settore IT e telecomunicazioni aveva degli stipendi strepitosi. Cioè, veramente bastava saper fare l'occo al bicchiere vicino a un computer e ti arrivavano soldi. E quindi che è successo? Che quando queste persone poi si sono spostate in altre aziende, l'azienda comunque cerca minimo di fare il match con quello che è il tuo pacchetto. Quindi magari persone che avevano la stessa funzione perché siamo nella nuova azienda e facciamo lavori, però tu vieni dal settore che era molto ricco, io vengo da un settore che era meno ricco, automaticamente l'azienda per attrarti ha dovuto mettere un cippino in più sull'offerta. E quindi se io non considero questo, posso avere certe dinamiche. Magari per venire in azienda ho dovuto lasciare un pacchetto di bonus nell'altra azienda, quindi l'azienda mi compensa con una cosa diversa. Gli stipendi hanno la parte fissa, la parte variabile, quella può essere assorbita, poi ci sono gli straordinari, non ci sono bonus, pacchetti, insomma, sulla complessità dell'offerta di per sé ho fatto anche un video dedicato in cui spiego un attimo anche come valutare uno stipendio, magari andate a vederlo per avere un riferimento, però vi dico sinceramente non funziona la trasparenza. Io non sono mai stato in aziende in cui questa cosa ha funzionato e non ne conosco particolarmente, cioè non conosco nessuna azienda dove ci sia questa piena trasparenza sulla parte salariale. Ovvio, non parliamo dell'azienda con 3 persone che se la giocano tra di loro. Per cui questo purtroppo è una caratteristica del mondo del lavoro su cui dovete un attimo, che dovete un attimo accettare, su cui dovete ragionarvi, perché è una cosa importante. Alessandro l'aveva messo come riferimento partendo da un articolo di Raffaele Ricciardi su Repubblica. E questo articolo, leggo, dice: in Italia il tema dei salari è molto delicato sia per le imprese che per i lavoratori. Sta citando l'economista di Indeed Powell Adrian, dove ho toccato con mano questo problema. Le aziende tendono a non essere trasparenti né all'esterno né al loro interno. E c'è una ragione culturale ma anche un tentativo di tirare il prezzo. Il potere è sbilanciato nelle mani delle imprese visto l'alto livello di disoccupazione del paese. No, questo avviene anche all'estero, tranquillamente. E vi ripeto, non è assolutamente, non porta nessun valore la trasparenza la piena trasparenza nel mondo del lavoro per quanto riguarda la parte salariale. Quindi non aspettatevi di avere grandissimi benefit se un domani dovesse circolare uno spreadsheet con il salario vostro e di tutti quanti i colleghi. Inizierebbero soltanto battaglie tra poveri, invidie, commenti, battutine e via dicendo. A un certo punto c'era anche quasi una leggenda, no? In Italia è così, invece in America si parla tantissimo di soldi. Questa è una narrativa che fa molto parte di quelli che vogliono vendervi
corsi o qualche tipo di formazione di stampo molto anglosassone, là si dice molto no, no, si deve parlare di soldi, in Italia è un tabù, mentre in America è normale che tu conosci le persone e parli. No, assolutamente no. Addirittura mi stavo confrontando qualche anno fa con una persona, non mi ricordo in che contesto, però lui mi diceva no, no, addirittura in America ci sono degli studi e delle proposte proprio per spezzare questo tabù del denaro, quindi non è assolutamente questa piena trasparenza su come incontri uno, ciao come ti chiami, quanto guadagni, non è così, lasciamo stare i film da una parte. Ovvio, nelle nazioni dove il mondo del lavoro non è il più florido, dove i tassi di disoccupazione sono al 25% quello giovanile, 8% quello ufficiale, confrontato con nazioni dove invece il tasso di disoccupazione è totale al 2%, quindi è quasi non lavori solo se non vuoi lavorare. Ovvio che la situazione è diversa quando si inizia a cercare lavoro durante il processo, però non è la trasparenza quella che fa la differenza in questo aspetto. A me è capitato di avere a che fare con aziende che addirittura ti offrono più di quello che richiedi perché magari nella tua richiesta non avevi considerato alcune cose, non avevi una piena competenza e conoscenza rispetto al mercato del lavoro. Allora, se io azienda ho un pacchetto che è nella fascia 80-90 e tu mi chiedi 60, non è che dici, oh che bello è arrivato il pollo, gli do 60 così è contento, perché comunque se lo facessi so che subito dopo, appena scopri che la media tra i tuoi colleghi è 85, che il mercato offre 85 per quella posizione, ti perdo. Per cui una volta che ho messo a budget un determinato range, non c'è nessun motivo per fare i pulciari o andare a giocare di sgambetti o prendermi il vantaggio dell'impreparazione del candidato, proprio perché è una logica di partnership, mettersi insieme, crescere e fare un percorso. Per cui è un argomento sempre delicato perché ovviamente si lavora non per la gloria, cioè per carità, tanta gloria va bene, però c'è molto un discorso di pochissima informazione che gira al riguardo, per cui usate il più possibile gli strumenti, confrontatevi con le persone, ma non siate così naif e rilassati sul condividere la parte salariale. Può sembrare un attimo strano, magari vi aspettavate una risposta, un commento diverso, però vi dico, ho visto generare tanti attriti quando si è affrontato in dettaglio un argomento del genere. La trasparenza in questo specifico settore personalmente non vedo portare valore aggiunto. C'è stata una discussione interessante che era partita da un commento di Luca. Si parlava del fatto, era anche in risposta un attimo a delle discussioni sulle dinamiche di team, e Luca diceva, no, sul lavorare in team, e quindi inizialmente la domanda era partita con quali sono le caratteristiche per emergere all'interno di un team, e ovviamente la discussione poi si è spostata verso il perché uno dovrebbe emergere, cioè proprio in quanto team probabilmente bisogna lavorare o pensare in un'altra maniera. All'interno del canale io preferisco aspettare prima di rispondere, di dare il contributo, perché mi piacciono le dinamiche per vedere come le persone si confrontano con diversi punti di vista, e poi magari do la mia zampata, la classica, il classico commento molto poco empatico che mi contraddistingue. Però perché questo per me è un argomento interessante ed esce molto spesso, quindi grazie a Luca che ha dato il là per affrontarlo, però è un attimo una delle cose su cui bisogna fare, secondo me, attenzione nelle dinamiche aziendali. Ovviamente la carriera è un percorso individuale, no? Cioè siamo noi che facciamo la nostra carriera e ci sono dei momenti in cui inevitabilmente, non dico che sia una piena competizione con i colleghi, però bisogna fare la propria corsa. Ora, se si è in aziende che vivono di competizione ed hanno una cultura del i top 5 passano, gli ultimi due performanti vengono fatti fuori, oppure è ognuno contro l'altro ad ammazzarsi tipo Hunger Game e via dicendo, ok, io ho avuto la fortuna o la saggezza di non lavorare per aziende di quel genere, per cui non saprei neanche cosa comunicarvi, cosa consigliarvi. Però quello che vi dico è, all'interno di un'azienda cercate sempre di ragionare rispetto al vostro capo, cioè
Io manager che gestisco un team, cosa voglio vedere? Uno o una che fa lo splendido? Il team che cresce oppure il team che si impantana e uno che poi in riunione e c'ho io la soluzione, ma quanto sono figo? Non funziona così, voi dovete sempre pensare a il risultato che viene portato dal team gestito dal capo. Per cui, se a scuola magari siamo abituati al nessuno sa la risposta, io so la risposta, io mi becco l'otto, al lavoro non funziona così, perché al lavoro se c'è un team che non è capace di risolvere un problema e io nel momento di valutazione o di visibilità faccio lo splendido, magari nel breve periodo o ci sono delle aziende dove questo può portare può avere un ritorno, però personalmente stiamo facendo fare una figuraccia al nostro capo, no? Perché invece di essere il team che ha fatto qualcosa, nel momento peggiore, cioè davanti a tutti, è uscito l'individuo e insomma non è necessariamente una cosa meravigliosa. Così come quando vi parlo dei conflitti, i conflitti vanno evitati e comunque gestiti. Io ho fatto tantissimi conflitti in azienda e non sono assolutamente facili da evitare, però ricordatevi sempre, di nuovo, pensate da capo, quando ho due persone in due team diversi che combattono e quando fai l'escalation, vi rendete conto che state chiedendo a due manager di risolvere i picci e i problemi tra di voi? Cioè, con tutto quello che c'è da fare a livello di business, noi stiamo chiedendo a queste persone, invece di lavorare sul business, di lavorare sulla vostra relazione. Non se ne esce mai vittoriosi nei conflitti in azienda, è sempre un lose-lose. Quindi pensate sempre, per riassumere la risposta, cercate sempre di pensare lato per il capo, per chi sta sopra di voi, quali sono le implicazioni di queste azioni. Ciao Vaibam dice, sto finendo il terzo anno di economia, cosa devo fare, magistrale o master? Sono indeciso. Io volevo continuare attività di famiglia nel settore sanitario, pensavo di fare management sanitario, ma farlo come magistrale o master. Non so cosa intendi come master, cioè intendi proprio un master tipo un MBA o roba del genere, però prima di lavoro nell'azienda di famiglia volevo fare esperienze in altre aziende, fare master all'estero o in Italia. Spiegami un attimo quando parli di master a cosa fai riferimento, perché il master tecnicamente è la magistrale, quindi spiegami un attimo quello. Io una cosa che vi dico, un percorso che ho visto succedere spesso è quando c'è un business di famiglia, al di là delle dimensioni, tipicamente si è giovani, si vuole fare la propria strada, voglio cavarmela da solo, voglio fare il mio percorso e quindi si tende a non valutare l'opportunità che sia all'interno, perché devo creare qualcosa di mio. Poi cresci, dopo che hai fatto magari vari tentativi a destra e a sinistra, ti rendi conto che quello che hai già in casa è il risultato dello sforzo che è stato fatto dalla tua famiglia e quindi è veramente un peccato farlo finire oppure darlo in mano a estranei. Per cui in più occasioni ho visto persone proprio allontanarsi e poi ritornare per il rotto della cuffia o quando magari era troppo tardi. Per quanto riguarda il discorso dell'MBA, io ti consiglio di, dopo la triennale, non so quanto sia grande l'azienda di famiglia, ma probabilmente di iniziare a fare l'esperienza lavorativa anche all'interno, se è un qualcosa che ti può portare valore. Perché attenzione, l'MBA, cioè se quello che tu ti aspetti è un indirizzo imprenditoriale, non te lo dà l'MBA, perché l'MBA è Master in Business Administration, cioè tu impari a gestire business già strutturati, cioè nelle aziende, quindi entrare come manager in aziende in business strutturati. Se sei all'interno di un business di famiglia che è già strutturato e grande, quindi hai tanto da imparare, perché buttarla come opportunità? Poi, una volta che hai già un minimo di, uno dei 2000 scenari, ora senza entrare in dettaglio, non conosco i dettagli, però proprio per pensare un attimo fuori dagli schemi standard, potrebbe anche essere interessante lavorare per un po', a fare accrescere esperienze, a quel punto capisci che tipo di formazione, se necessaria, successivamente ti può aiutare a portare più valore all'interno del business, perché ti devi un attimo staccare dai libri potenzialmente. Io consiglio sempre di fare, se possibile, un'esperienza all'estero, però anche lì non conosco l'azienda, non conosco quanto è grande, non conosco se il business è locale o internazionale, però parlando con altre persone, facendo del coaching o delle consulenze se serve, o confrontando con altri che fanno percorsi simili, cercate un attimo di guardarvi attorno, cioè non dare per scontati che
triennale, magistrale, esami, titolo 1, titolo 2, titolo 3 e così imparo. No, quando vai sul lavoro inizi veramente a imparare cose diverse per le quali si spera ti sei preparato all'interno dell'università. E certo, mi puoi contattare, puoi mandare una mail, metto sempre i riferimenti nei video a maurizio@mrmanager.it e poi approfondiamo. L'unica caratteristica con lei non lo so, con me si può fare. Ma lei contattala e chiediglielo. Ci si dà del tu, ragazzi, qua. A me sta capitando molto spesso di ricevere mail o di parlare nei gruppi e quando mi date del lei già c'è il pizzetto bianco. Lasciamo stare. Vedo che c'è una domanda di Gianluca. Come superare al meglio il periodo di prova di un nuovo lavoro? Bella domanda. Per chi non lo sapesse, tipicamente quando si inizia a lavorare c'è sempre per contratto un periodo di prova. 3 mesi mediamente. Si cerca di toglierlo quando si cresce, no? Nel senso che quando ti muovi poi a funzioni più avanti, il periodo di prova non te lo fai mettere in contratto, però tecnicamente il periodo di prova è proprio il ci siamo sbagliati, stretta di mano, via, sperando che non ci siano situazioni in cui l'azienda lo usa per altri fini. Però in teoria se lavorate sulla lunga distanza, cioè se state facendo il gioco lungo, il periodo di prova sono semplicemente i primi 3 mesi del vostro lavoro. Quello che io consiglio sempre è all'interno sotto i miei video trovate sempre il link dei consigli di lettura. Comprate di Watkins I miei primi 90 giorni. Watkins ha scritto 2 libri molto interessanti. I primi 90 giorni, non sembrava altri libri, i primi 90 giorni e poi c'è la tua prossima mossa. Nei primi 90 giorni lui insegna quando inizi un nuovo lavoro, indipendentemente dalla seniority, ci sono dei passaggi per strutturare questi 90 giorni che sono molto utili. Per esempio, entrare, ovviamente fare una mappa delle persone, capire chi sono gli stakeholders, ma soprattutto fare un'analisi del mercato. L'analisi si chiama STAR, ora non entro, cioè non analisi del mercato, scusatemi, analisi della situazione lavorativa all'interno della quale entrate. È completamente diverso se state entrando per sostituire qualcuno che è andato via o qualcuno che sta andando in pensione o che andrà via tra un po', per cui avete la possibilità di fare handover, oppure è una nuova posizione per cui è qualcosa di completamente nuovo e dovete costruire perché c'è un periodo di sovraccarico. Insomma, l'entrare in un'azienda può trovare davanti diversi scenari. Mi piace l'approccio di quel libro perché ti dà un metodo di attività da fare. Poi, attenzione, finito questo, parliamo del mondo reale. Nel mondo ideale tu arrivi, vedi che cosa sta succedendo, capisci quali sono le procedure, segui il solco, crei network, crei relazione, cerchi di capire come si viene misurati, come funziona e via dicendo. Ti dai un po' di tempo per capire, poi fai delle analisi e ti fai un check con il tuo capo per dire qua mi sembra che sia una cosa in crescita, oppure sia una fase in rivoluzione del business, oppure una fase di consolidamento, oppure una fase di ricostruzione dopo uno scossone, e dopo questo ci si confronta e quindi si inizia a capire quale può essere il piano d'azione viene condiviso, bellissimo, solo che invece che in 90 giorni tipicamente avviene tutto quanto in 2 settimane, 3 settimane. Per cui il consiglio è, Gianluca, quando si inizia a lavorare in una nuova azienda, capite subito al più presto dove siete. Dove siete significa qual è il team, chi sono le persone, quali sono le esigenze, cosa ci si aspetta da questo ruolo. Capite il tipo di comunicazione e sta a te comunicare quali sono gli stakeholders, le persone con cui avrai a che fare. Il tuo è un compito di problem solver, testa bassa a fare determinate cose, oppure devi interagire tra più funzioni, oppure ti devi occupare dell'elaborazione di certi dati. Insomma, questo devi cercare di chiarirlo il più possibile. Considerate che molto probabilmente, perlomeno all'inizio, non dovrete inventare niente di nuovo, quindi quando parlo di solco intendo proprio quello, cioè entrate molto probabilmente in un'azienda che è strutturata e quindi non avete un discorso di io arrivo e devo cambiare tutto quanto, devo fare tutto ex novo, ma seguirete quelle che sono le procedure aziendali, quelle che sono le attività
e quindi sarà molto più facile entrare nel solco e continuare a fare quello. Poi ovvio che il vostro contributo ci sarà, deciderete, però questo cercate un attimo di capirlo. Per cui nel periodo di prova per me è molto importante avere una chiarezza di dove siete capitati, quali sono le aspettative, questo dovete chiederlo costantemente. Mettete ogni settimana, ogni 2 settimane dei momenti di feedback con il capo, chiedete feedback ai colleghi e poi può essere utile anche avere dei... No, può essere utile, sicuramente avrete per almeno il primo mese un bel po' di meeting uno a uno, cioè molto probabilmente avrete tantissime riunioni che sono state schedulate dal vostro capo in cui parlate con il capo dell'altra riunione, il vostro collega, quello a destra e a sinistra, quindi imparerete a conoscere l'azienda. Quindi il periodo di prova cercate di superarlo in maniera rilassata, non aspettatevi di avere... In alcune aziende magari un po' più formali c'è un momento in cui ti dicono sì, tutto a posto, è superato, in altre aziende è semplicemente un ah, sono passati 3 mesi, questa è la lettera di conferma, neanche te ne accorgi, dipende veramente dal contesto, però affrontate tutto come i primi 3 mesi di qualcosa di più lungo in rilassatezza, ok? Spero di aver risposto in maniera sensata alla tua domanda, Gianluca. Marco chiede: non ho mai capito come mai molti figli ricoprono ruoli manageriali nelle aziende di famiglia senza magari neanche avere una laurea in merito. L'azienda di famiglia è di famiglia, ragazzi, punto. Cioè, dovete accettarla questa cosa. Ci sono delle aziende di famiglia così grandi da avere un management esterno così immense da avere una serie di ruoli chiave apicali che sono di persone esterne, ma proprio perché business di famiglia non vi dovete aspettare che ci siano i parenti a fare niente e altri a gestire il business perché è famiglia. Se avete dei figli, sapete che vuol dire pensate soltanto a loro. Quindi non vi dovete stupire di questa cosa. In alcuni casi va bene, in alcuni casi non va bene perché è vero, capitano anche situazioni in cui non c'è preparazione, non c'è estrema competenza, quindi tipicamente le situazioni di... la condizione di lavoro nelle aziende di famiglia, soprattutto quelle piccole, io sento dei racconti raccapriccianti, appunto, delle realtà dove ti arriva una persona che semplicemente perché il cugino, lo zio, la cognata ti deve dare ordini senza saper neanche descrivere di che cosa si sta parlando e ci sono competenze diverse. Però essendo un business di famiglia dovete accettare che è così. Brutalmente funziona in questa maniera. Non so se ho risposto Marco alla tua domanda. C'è stata una domanda interessante per quanto riguarda i side hustle, cioè i lavori all'atere del lavoro principale. E credo era iniziato a un certo punto, c'era stato anche un commento da Eleonora sul ma se insieme al lavoro iniziassi a pensare a fare un business in parallelo, quindi nello specifico lei aveva fatto l'esempio della gestione di immobili per conto di altre persone. Questo è un argomento per me molto interessante perché sapete che una delle cose su cui bisogna ragionare, che bisogna accettare, è il fatto che il mondo del lavoro comunque è cambiato. Quindi se X anni fa il modo era molto lineare, vai, studi, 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 poi inizi a lavorare, fai carriera, pensione, muori. Adesso avevo anche pubblicato un'immagine sulla sezione community del canale YouTube, adesso la carriera è molto più articolata, no? Molto più ramificata, quindi vado, inizio, lavoro, mi formo, torno indietro, faccio un'esperienza di startup, rientro in azienda, inizio un percorso, più percorsi in parallelo. E per me anche, per esempio, nel mio caso, questa cosa del canale YouTube, dell'esperienza nel condividere, quindi fare career coaching, altri prodotti su cui sto lavorando e che vedrete nascere nel 2023, tutto questo fa parte del occuparsi di fare altre cose, qualcosa di interessante, di stimolante, però anche creare quelli che vengono chiamati no, le entrate aggiuntive, quindi i vari stream of income, come dicono gli inglesi. Però su questo dovete fare un attimo attenzione.
io sto seguendo dei testi molto interessanti di Daniel Priestley, che è il business coach che l'ho scoperto tramite Ali Abdaal. Insomma, se siete su YouTube, a meno che non viviate in una campana di vetro, sapete di chi sto parlando, uno YouTuber molto famoso, molto anche simpatico, molto fresco come contenuti. E insomma, loro a un certo punto spiegavano un concetto che per me è stato molto interessante, anche perché mi ci sono riconosciuto. Cioè, quando a un certo punto della vita cerchiamo di aggiungere opportunità di guadagno, perché non c'è niente di male nel guadagnare, lavorare, cercare di fare più soldi, a un certo punto ci possono essere dei comportamenti che io ho visto molto spesso, no? Nei quali sono anche caduto, cioè ho fatto queste scelte anch'io, cioè noi abbiamo una serie di competenze e su quelle magari le usiamo per il core business, chiamiamolo così, il nostro lavoro principale, la nostra attività principale, però poi quando vogliamo fare un po' di stretch ed aumentare, andiamo a esplorare zone sulle quali partiamo da zero. Quindi a un certo punto decido di imparare a fare il trading e quindi investo un mare di tempo e soldi per fare corsi per il trading, quindi parto da zero per sviluppare quella competenza. Oppure l'immobiliare, c'è il momento del boom e quindi decido di comprare, investire, mettere a reddito, devo capire Airbnb e come funziona, oppure faccio gli investimenti immobiliari, flipping house e via dicendo. O mi butto sulle cripto quando c'è il boom delle cripto. O. Cioè, qual è il principio? Che andiamo sempre al di fuori del nostro cerchio di competenze e andiamo a esplorare, toccare un'area nella quale partiamo da zero, cioè magari noi abbiamo 20 anni di esperienza lavorativa e quando vogliamo fare qualcosa di più, che facciamo? Partiamo da dove non sappiamo niente e quindi dopo 6 mesi di formazione saremo in competizione con persone che hanno magari zero esperienze lavorative, zero altre competenze, però hanno fatto il nostro stesso corso e quindi siamo tutti allo stesso livello in un mercato di cui sappiamo soltanto quello che abbiamo imparato in quei 6 mesi di costosissima formazione. E questa è una trappola, perché ovviamente c'è tantissima gente che ci guadagna in questo mondo facendoti corsi, promettendoti tante cose, anche se poi per carità cioè, si può trovare una maniera profittevole di spostarsi, però il commento interessante era, cioè noi siamo seduti già su una potenziale miniera d'oro. Nel senso che se io sono un esperto di un settore e lavoro in questo settore da 15 anni, ma se volessi iniziare a fare un business in parallelo, ma devo per forza iniziare da zero insieme al ragazzino di 17 anni a formarmi su quell'argomento. Non è che magari posso prendere tutto il know-how su cui sono già seduto e trovare una maniera di farlo diventare un business in parallelo, scrivendo libri, aprendo blog, facendo consulenze, creando dei prodotti. E questa è una cosa abbastanza interessante perché mette in discussione la costante necessità di andare a cercare il pezzo che manca, perché è una ricerca molto costosa, vi assicuro, sia in termini di denaro che di tempo. E quindi mi era piaciuto quello come commento. Per tornare all'idea, per esempio, di Eleonora, lei diceva la gestione di immobili per altre persone, va bene, ma dovete farvi veramente i conti, cioè vi dovete fare un file Excel e capire qual è il business che sta dietro a questa cosa. Cioè, se io ho un immobile, compro un immobile per metterlo a reddito e conto di farci X soldi, già io come diciamo proprietario devo mettere veramente tutti i numeri dentro, cioè devo mettere i costi, l'impatto, i one-off dell'agenzia immobiliare, del notaio, delle tasse, della ristrutturazione, dell'apertura di tutto, lo startup e via dicendo. Poi devo mettere i costi operativi veri, senza mentirmi. Devo mettere gli accantonamenti perché ogni 10 anni ci sarà una spesa folle perché il condominio deve sostituire la caldaia, rifare la facciata, rifare il tetto, aggiustare l'androne e via dicendo. Quindi devo avere quei soldi da parte come se fosse una spesa mensile e via dicendo. Fatto questo, poi devo mettere le potenziali entrate, quindi devo mettere qual è il costo medio
che posso usare per caricare per il business, e anche su questo non me lo devo inventare perché mi piace. Devo andare, ci sono dei siti dove ci sono tutti i database di tutti i bed and breakfast di tutta Italia su base annuale. Andate, fate delle ricerche, magari vi metto il link, mi sembra si chiami BNB DNA e DNA o qualcosa del genere, però si trovano tutte le informazioni e su quello poi devo capire quali sono i costi, quali sono tutti i pezzi che mancano, quali sono i margini, le tasse e via dicendo. Fatto questo, poi devo capire, ma io mi posso permettere di gestirlo direttamente? Cioè, se io lavoro, ma come faccio a gestire un immobile di terzi? Cioè, quando si rompe il tubo, io che faccio? Non vado in riunione perché devo correre a trovare l'azienda per fare la manutenzione? Cioè, mi gestisco il bed and breakfast da solo, sì, e che faccio? C'ho una riunione in azienda e però c'ho il check-in della persona che viene, a chi dico di no? Non è possibile, no? E allora devo metterci in mezzo qualcun altro che lo gestisca. Nella gestione si prendono il 25-30% prima delle tasse, quindi mi va a erodere la parte sopra. Cioè ci sono così tanti fattori da considerare a monte che rendono le cose spesso molto meno poetiche o pratiche di quello che sembrano. Se vi ricordate, abbiamo parlato spesso del libro Design Your Life, che è molto interessante. Ho fatto anche dei video sulla... Devo stare attento perché qua partono tutte le gesture e cambia lo zoom. Allora, c'è questo libro Design Your Life che è molto interessante, c'è proprio il concetto di creare tre potenziali vite alternative in base a tre parametri, poi unirle, creare la tua odissea e da lì vari spunti. Però perché vi parlo di quel libro? Perché in quel libro c'era un concetto molto interessante, che era il concetto del prototipo. Cioè, se mi piace l'idea di aprire, di fare business immobiliare, non è che devo lasciare il mio lavoro, studiare il business immobiliare e mettermi sul business immobiliare. Devo fare dei prototipi. Quindi che significa? Parla con persone che fanno quel business, non chi ti deve vendere il corso, perché è ovvio che se vai da chi ti vende il corso ti dirà ah ma sì è fighissimo e via dicendo. Per inciso, diffidate di quelli che ti dicono io non lavoro un giorno, non ho mai lavorato un giorno della mia vita perché faccio una cosa che amo e quindi non è il lavoro. Raga, seriamente, cioè queste cose manco a 15 anni si possono sentire. E questa è gente che vi sta vendendo un sogno, un qualcosa là, cioè non si può parlare così da adulti. Quindi cercate chi fa quel tipo di attività senza dover vendervela, scoprite che vita fa, se è possibile il più possibile capite quali sono i rischi, le esigenze a livello operativo, a livello di qualità della vita e cercate di capire come si può testare questa cosa, collaborando, facendo un test, facendo dei piccoli progetti senza mollare il lavoro principale. Un grande classico, io ho conosciuto persone che, voglio aprirmi il ristorantino, ma voglio fare una cosa così bomboniera, proprio con soltanto quattro tavoli, con delle cose carucce, che la sera, perché lo vediamo nei film americani, che ci si mette lì con la tovaglia caruccia, con gli amici si parla, il bicchiere di vino, mi siedo al tavolo e tutto. Certo, piccolo dettaglio, i fornitori non è che siccome tu lavori e apri il ristorante la sera alle 7 dopo che hai lavorato in azienda, ti portano le cose alle 6:30. Loro sempre alle 5 di mattina fanno il giro a portare i prodotti e non gliene frega niente, tu devi stare lì alle... Cioè, sono tutte realtà operative che dovete capire bene prima di idealizzare determinate cose. Poi per carità, più si fanno esperienze meglio è. Io sono cioè, convintissimo che bisogna allargare il più possibile le competenze e le esperienze, ma cercate di non cadere nella trappola del il sogno Walt Disney, fai quello ed è tutto rose e fiori, ma che bello, vado, mi muovo, faccio questa esperienza ed è tutto quanto facilissimo. Non è assolutamente così. Per cui, per tornare all'argomento, anche allo spunto di riflessione da Eleonora, va benissimo considerare e lavorare su attività alternative, assicuratevi di non cadere nelle trappole del devi comprare questo corso per carità, validissimi. Io ho speso tantissimi soldi in formazione per gli investimenti immobiliari, ci ho campato per 2 anni, facevo quello, se ho speso 15.000 euro di formazione, ne ho presi 60.000 euro dalle operazioni immobiliari, quindi
per carità ci sta bene, ma una bella vita passata le giornate in macchina con la Smart a quel tempo, per fortuna, a Roma, figuratevi col traffico, per girare, andare ai cantieri, il materiale, trovare, visitare gli immobili, fare le negoziazioni, mutui, insomma, un macello che non finisce più. Non ci sono meccanismi veramente passivi. Prima dovete costruire degli asset e poi su quelli si può magari dopo un certo percorso pensare ad altro. Per cui va benissimo esplorare alternative, va benissimo esplorare altre cose, ma fatelo con cognizione di causa. E se avete delle esperienze diverse, dei consigli o dei commenti, fatemelo sapere, magari possiamo anche fare un video dedicato, perché questa è una cosa che mi interessa molto e tra l'altro la sto proprio sperimentando adesso che sto cercando di dare più struttura e più senso al canale e a tutte le attività di coaching che sto facendo, e devo dire che richiede tempo, richiede denaro, richiede impegno, tutto quello che ho dovuto imparare, le centinaia di euro al mese che se ne vanno in software, licenze, l'attrezzatura, migliaia di euro tra i vari tentativi di microfono, telecamera, è divertente, per carità, ci sta, però non è banale, ho dovuto imparare a fare montaggio di video e tanta altra roba molto molto interessante. Però anche lì, se avessi magari, se mi fossi confrontato con delle persone con più esperienza subito, avrei potuto evitare alcuni passaggi. Infatti, probabilmente a un certo punto farò un video in cui vi racconto il mio percorso per la parte YouTube, quindi per farvi vedere un po' il dietro le quinte di tutto quello che c'è dietro questa attività di condividere. Luca chiede qual è la cifra di un buono stipendio a Milano e poi affitto o comprare casa. Allora, su Milano, ovviamente, per carità, come per tutte le città, vi dovete fare una vostra analisi. L'altra volta ho fatto riferimento a un sito Numbeo, che è quello in cui si fa il confronto nel costo della vita nelle varie città, ma proprio a livello internazionale. Potete confrontare Milano con Vienna, Pescara con Glasgow e via dicendo, e ci sono delle informazioni molto interessanti. Luca, dipende dal lavoro, dipende dalla seniority, dipende da quello che devi fare, in cosa stai investendo. Sul discorso affittare o comprare casa, se sei giovane, non comprare casa. Cioè, ci sono due motivi. Il primo è puramente numerico. Ho fatto anche un video a riguardo, poi se trovo vi metto il link per spiegarvelo. C'è anche un bel video di Ben Felix che spiega il parametro del 5%. Ma riassumendo velocemente, sei giovane, immagino, stai iniziando a lavorare, non sai che fine farai, comprare casa è un indebitamento, è un impatto finanziario importante ed è un vincolo fisico e mentale. Siccome hai comprato casa e lavori in questa zona, molto più difficilmente esplorerai opportunità in un'altra parte, in un'altra città, in un'altra nazione, ma anche in un'altra zona della stessa città. Immagina a Roma, se c'hai casa a Cinecittà e c'è un'opportunità lavorativa a Boccea, che fai? Ti fai 3 ore in macchina ogni giorno, probabilmente neanche lo consideri. E questa è una cosa che impatta. Poi la valutazione puramente numerica, su quello farò anche un video aggiornato, però già ne ho fatto uno, metterò il link su proprio i numeri da considerare quando si compra o si affitta casa, cioè quando sì, esatto. Vi consiglio, soprattutto da giovani, assolutamente di non fare investimenti. Non buttate i soldi, per carità, però il discorso della casa, il mattone, meglio 1000 euro nel mutuo che 1000 euro in affitto, no, cavolata totale, per niente. Lasciate stare i consigli della mamma e vedete i numeri in dettaglio. Sì, allora, Luca dice, dipende ovviamente anche se uno è deciso e consapevole di voler restare lì. Anche Ben Felix diceva che se ti piace il posto e sei a posto, comprare ci sta, però attenzione, se c'hai 23 anni, che ne sai? Non ti sto dicendo non devi comprare casa in assoluto, ma se stai iniziando a lavorare, se stai iniziando ad esplorare e via dicendo, ovvio che sono parametri diversi. Io ovvio che ora so che per almeno X anni dovrò stare a Roma perché mia figlia è qui in un'età in cui non si sposterà per almeno altri 10 anni e quindi posso pensare a un investimento, ma ho fatto 26 traslochi nella mia vita in 4 nazioni diverse. È ovvio che se avessi avuto un immobile fermo da una parte sarebbe stato più... Anzi, l'ho avuto, per carità, io sono stato mattonaro fino a 6-7 anni fa, ero fortemente convinto dell'investimento nel mattone, perché non avevo studiato come si valutano gli investimenti, per carità.
Allora, Lorenzo, se fossi a inizio carriera, non so quale carriera nello specifico, però andrei in Svizzera. Se fossi a metà carriera, andrei in Svizzera. Se fossi a fine carriera, andrei in Svizzera. Raga, la Svizzera è una svolta totale. Io sono tornato da un anno, ho passato 8 anni in Svizzera, sono tornato solo per motivi familiari, per stare vicino a mia figlia, ma assolutamente lo consiglio alla grande. Lavorare in Svizzera, in particolare in cui vi sono 4 lingue diverse, no, perché ogni cantone ha la sua. Cioè, è vero che ci sono 4 lingue, ma nei cantoni tedeschi c'è il tedesco, in quelli francesi il francese, e vabbè, il romancio è minimale, però soprattutto poi dipende dal tuo lavoro. Se vai in una multinazionale, tipicamente lavori in inglese, poi la lingua locale ti serve per la vita sociale. Ho fatto proprio un video nella live, l'altra volta abbiamo parlato dell'importanza delle lingue quando si sta all'estero, però lavorativamente no, non devi andare là e conoscere le 4 lingue per stare in Svizzera, assolutamente. Luca dice perché hai preferito la Svizzera rispetto a Londra? Io ho vissuto in Inghilterra nel 2005, un po' a Londra, un po' a Bristol, ho vissuto in Belgio nel 2006, a Bruxelles, poi sono tornato in Italia e sono stato in Svizzera dal 2014 al 2021, per cui varie fasi della vita ho fatto scelte diverse e ho anche raccontato un attimo il mio percorso, poi magari metto il link al video. Quanto è difficile, Marco, il passaggio Svizzera-Italia? Mi sono appena ricostruite le cicatrici dopo mesi di testate agli spigoli. No, scherzi a parte. Sono tornato in Italia per mia figlia, per cui felicissimo di averlo fatto, la scelta giusta nella mia vita. Tornare dopo 7 anni e mezzo a Basilea, tornare a Roma non è stato felicissimo, non è ancora facile perché dopo un anno ci sono delle cose su cui ancora non riesco proprio ad accettarle, però vabbè, è così. Pace. Però vabbè, cioè, lato mio, la scelta è stata una scelta di vita, non sarei assolutamente tornato altrimenti, però non è per niente facile. Devi accettare di lasciare indietro determinate cose e di trovartene altre. Così come quando vai in Svizzera lasci indietro determinate cose in Italia, tiri la somma positivo o negativo e va bene così. Però difficilissimo, soprattutto accettare che determinati standard siano senza nessun motivo così più bassi. E la Svizzera, vi consiglio la Svizzera tedesca oppure alcune parti della Svizzera francese. Allora, l'Italia sta al Ticino come il Ticino sta al resto della Svizzera, quindi il Ticino, tutti pensano al Ticino per l'impatto della lingua, ma il rapporto opportunità lavorative Ticino verso la Svizzera interna, come viene chiamata, è enorme, per cui assolutamente da considerare. Non ho mai considerato l'idea di fare il frontaliero perché ci sono così tanti vantaggi dell'essere in Svizzera che non aveva veramente senso. Se sei in Svizzera e non fai errori, puoi anche ottimizzare un bel po' le spese. Per cui l'idea di essere in Francia, io conosco gente che viveva in Svizzera, poi si è trasferita in Francia e dopo mesi è scappata e è tornata in Svizzera perché magari dopo 6 mesi ancora non erano neanche riusciti a riconvertire la patente. No, una volta che sei lì, a mio avviso, conviene stare in Svizzera e goderti tutto quanto il pacchetto. Il francese che è nato in Francia, è cresciuto lì, c'ha casa e tutto, allora per lui magari ha più senso fare avanti e indietro, ma dovendo fare l'expat, a mio avviso, è meglio farlo in Svizzera. Simone dice, in fase di colloquio come viene percepito il fatto che il candidato abbia un blog, canale YouTube riguardante l'ambito in cui lavora? Quanto impatto può avere? Allora, è positivo, nel senso che se tu hai un canale, così come qualunque altra cosa, un blog che fa vedere contenuti di tue competenze, è assolutamente positivo, a parte che lo sapranno perché non puoi arrivare a un colloquio senza che ti abbiano googlato. Meglio ancora se hai un bel canale fatto bene, ovvio, se c'hai il canale in cui fai la gara a chi sputa controvento con gli amici ubriachi, probabilmente non ti aiuterà tantissimo in fase di colloquio, ma se sei un esperto di intelligenza artificiale e c'hai un canale in cui parli di questa cosa da anni, studi, approfondisci, va benissimo, cioè lì proprio fai vedere la passione e l'approfondimento. Ovvio che poi quando lavori all'interno del canale non parlerai mai delle cose relative al lavoro, e proprio non puoi, cioè ci sono i contratti, ci sono i no disclosure agreement, confidentiality agreement, non potrai mai parlare a nome della tua azienda e via dicendo, però
fa assolutamente parte, anzi, del pacchetto delle tue competenze. In più avrai imparato a comunicare, quindi public speaking e via dicendo, tutta roba che rema a tuo favore. Allora, Gianluca chiede: è sempre vero che le crescite interne all'azienda hanno scatti di livello e stipendio? Se cresci, sì, ma non perché passa il tempo, cioè gli scatti sono conseguenti all'aumento di responsabilità, carriera a livello, non al passaggio del calendario. Tu puoi rimanere 20 anni a fare la stessa identica cosa se non fai niente per crescere, per ottenere promozioni, così come ti puoi ammazzare per crescere, metterti in gioco in discussione, proporti e crescere ogni X anni, o di livello o di lavoro. Poi alcune aziende all'interno dello stesso livello hanno delle sottobande, oppure puoi avere lo stesso job title cambiando il livello, insomma ci sono varie combinazioni, però quello dipende assolutamente da te. Allora sì, Gianluca, aspetta, così poi dovrò anche montare il video. Cioè, stipendio bassi o ci sono eccezioni in cui il salto è decisamente maggiore? Quanto può essere questo quando si viene promossi a manager? Domanda molto ampia, dipende dalle aziende, dipende dal manager, dipende dalla responsabilità del ruolo manageriale. Ci sono delle aziende che a un certo punto, quando arrivi a certe seniority, allora iniziano a essere veramente importanti i salti. Perché? Perché inizi veramente a rappresentare ad alto livello l'azienda. Ma addirittura io ho visto persone che entravano in un percorso proprio di executive coaching, cioè ma addirittura rivedevano anche la loro nutrizione, la loro presenza sui social, tantissimo, perché arrivi a un certo punto dove veramente rappresenti l'azienda e quindi in tutti gli aspetti della tua vita, per lo sforzo che ci metti, per le responsabilità che hai, devi fare tantissime cose e lì ovviamente ti viene riconosciuto. Cambia molto a seconda dell'industria, a seconda dell'azienda, quali sono i vari passaggi. Considerate per esempio che quando si diventa manager perdi gli straordinari, no? Perché il contratto da manager da quadro include gli straordinari, quindi addirittura ci possono essere delle situazioni in cui diventando quadro inizi a vedere meno soldi nello stipendio. Poi per carità, come dicevo prima, devi considerare l'intero pacchetto, per cui magari prendevi X, prendi 100 euro in meno, dici ma sto guadagnando di meno. No, perché magari stanno mettendo di più nel tuo fondo pensione, oppure ti stanno dando più pacchetti azionari, oppure ti hanno dato la pensione, l'assicurazione medica integrativa per te e la famiglia, insomma dovete sempre vedere il quadro completo delle cose e soprattutto poi c'è una proiezione sul medio-lungo termine per la crescita. Luca dice: lo scorso anno ho avuto un aumento, quest'anno mi sento di aver contribuito attivamente a varie attività con ottimi risultati e vorrei che tutto questo fosse riconosciuto economicamente. Cosa dovrebbe fare l'azienda? Dipende dalle aziende, cioè ci sono aziende che magari hanno lo scatto, l'aumento, però non è che ogni anno possono farlo, magari il capo ha a disposizione un certo budget, viene fatta la lista di quelli più performanti, un anno è capitato a te, un altro anno capita a un altro, insomma ci sono vari meccanismi con i quali viene riconosciuto, alcune volte c'è un bonus ad hoc e via dicendo, però dovete sempre considerare che la performance è quella che deve essere sostenuta poi anche per giustificare scatti di livello e via dicendo, per cui non, sì, esatto, due aumenti di seguito, per carità, può essere anche che sei in una fase, in una divisione che sta crescendo molto, però non date niente per scontato, insomma, il fatto di aver raggiunto dei risultati non va poi preso, messo e dato per garantito. E Achille, tu mi chiedi, in Svizzera hai mai pensato o hai fatto il terzo pilastro? Cosa pensi al riguardo? Vorrei iniziare a gennaio. Se sei in Svizzera e puoi fare il terzo pilastro, devi versare i soldi ora, perché così te li scarichi già. Certo, io mettevo il massimo ogni anno nel terzo pilastro e quando ho potuto anche quantità industriali nel secondo pilastro. Fai VIAC o quelli che comunque ti permettono di investire con tanta flessibilità, ma fallo subito. Cioè, se puoi, se c'hai soldi, 6.500, quello che era franchi, se sei già in Svizzera, buttali subito dentro, perché perderti l'ottimizzazione fiscale per quest'anno? Ok, allora vi ringrazio, sono le 9:30, sapete che il nostro hard stop è Giorgio, Mr. Rip, che inizia la Twitch, la sua live su Twitch. Vi ringrazio, vi ricordo che se avete delle informazioni potete mandare una mail a maurizio@mrmanager.it.
Sotto il video metto dei commenti con dei link con i consigli di lettura. A gennaio anche inizieranno delle cose abbastanza interessanti. Vi ringrazio, è stato un anno veramente molto interessante. Il 2023 inizierà con tante novità, ci lavorerò durante le vacanze. Grazie veramente a tutti quanti, auguroni e ci vediamo nel 2023. Grazie a tutti, ciao!